Poi stasera vogliamo salutare anche degli amici che sono venuti a trovarci. Voi avete saputo che abbiamo fatto questa gara di cover band, di gruppi che imitavano i Buh. E guarda caso, hanno vinto proprio dei pugliesi. Sono in Palasport e sono qui stasera, eccoli là. Alzate la mano ragazzi, beccandovi questo applauso che è tutto per voi.